Stavolta parliamo di roba buona, roba buonissima e mi viene già fame insieme a Max. Ciao Max! Ciao, ciao. Giulia. Allora, Max pizzaiolo della pizzeria Gustafa. Sì, sì, sì. Allora, come è iniziato il percorso? Come sei diventato pizzaiolo? Guarda, è iniziato, non dico proprio per caso, ma è per necessità ai primi tempi, circa 27 anni fa, quando venne in Italia per motivi di studio e ebbe la necessità di trovare un lavoro part-time per arrotondare. Poi da lì è nata la passione e ho intrapreso il percorso della gastronomia, delle pizzerie, del chef, dei cuochi, e quindi è nata così. Ed è nata per così destino, sì. la tua avventura con la pizza. E qual è nella pizzeria Gustafa? E poi perché Gustafa? Posso chiedertelo? Perché per la verità sono stati proposti circa più di 40 nomi da miei carissimi amici in cui quando sono stato a Reggio Emilia, ho vissuto parecchi anni là, e quando ho detto a questi amici sto per aprire una pizzeria a Roma, ognuno di loro si è dato da perché c'hanno tanta. Lo trovo io il nome, lo trovo io. Sì, uno ha chiamato Alibaba le 40 pizze, poi l'altro Ponzio e non so che, e fino a che non mi ha suonato bene questo nome, Gustafa. che comunque sa di straniero ma allo stesso muto di gusto, perché Sì, la gente è abituata a sentire, oddio, egiziano Mustafa, no, non egiziano, libanese Gustafa, nel senso, in quel Beh, è carino, è originale, almeno non l'ho mai sentito. è suonabile, Gustafa. se riesci a memorizzare molto facilmente. Esatto. Senti Max, qual è la specialità della vostra pizzeria? E guarda, facciamo anche i kebab, no? Però come pizze... Quindi siete pizzeria e fate anche kebab? facciamo anche i kebab, sì. ok. Però come pizza ho stabilito una pizza molto gustosa e diciamo raffinata, e anche la più richiesta, addirittura l'ho chiamata Gustafa, ma non immaginavo quando l'ho fatta che potesse avere tanta richiesta. E ingredienti? Allora, ingredienti: una pizza bianca, Sì. con poca mozzarella sopra e tanto stracchino. Serve un po' la mozzarella sotto per non fare bruciare le aree vuote dentro l'impasto, e poi sopra viene aggiunto, quando esce dal forno, il crudo e i pomodori pachino. E perché il legame tra il crudo e il stracchino è una cosa proprio... Mi stai facendo venire fame. E senti, dato che mi stai parlando di pizza, della tua Gustafa che abbiamo detto, il tuo piatto forte, ma qual è il segreto di un buon impasto? Se ce lo puoi svelare. No, i segreti si possono sempre svelare, perché quando uno si mette dentro in aggiunta un ingrediente, proprio il segreto, è difficile dopo raggiungerlo, quindi tutti i segreti te li posso dire. Allora, io so che la maggior parte della gente fa un piccolo errore di cui è essenziale nel fare buon impasto. Innanzitutto il sale non può essere mischiato con l'acqua e il lievito all'inizio, e quindi inizialmente quando si deve fare un buon impasto, Sì. il sale va messo alla fine della conclusione dell'impasto, quindi inizialmente, allora, come ordine, Perché è densa? perché comunque annulla l'effetto del lievito e rompe il legame. Ok. Rompe il legame che deve creare dentro l'impasto. E quindi come ordine deve essere farina, lievito, acqua quanto è sufficiente. Quando si è amalgamato il tutto, dopo Mi sto immaginando mentre tu parli. quando si è amalgamato il tutto, viene messa la sbriciolata di sale alla conclusione. In questo caso ha più probabilità di riuscire un buon impasto, oltre la passione e l'amore, assolutamente. Quello era scontato e me lo immaginavo. E poi dacci un altro consiglio, anzi dacci anche un tuo parere. Che ne pensi tra la pizza cotta a forno a legna o forno, diciamo, quelli moderni, ecco? Beh, penso che la risposta la direbbero la maggior parte chi ci ascolta, ma comunque però ho qualcosa da dire anche in merito in più. Sì, è per scontato direbbero il forno a legna, ma oggi come oggi ci sono dei forni elettrici che contengono una tecnologia che è molto vicino al forno a legna. Intendo dire, allora, il forno a legna cosa fa nella pizza? Perché la rende più buona? Non è vero che è il legno che dà il profumo, questo quando parliamo di molto elevata la raffinatezza nei gusti, ok, uno può arrivare a un punto a sentire anche il profumo del legno dentro, ma non è solo così.
E, tanti pensano che il fuoco deve cuocere la pizza, ma non è il fuoco che cuoce la il pizza. calore. È la pietra che ha accumulato il calore, perché sono pietre grosse, si dà molto fuoco fino a che queste pietre non arrivano a 400-500 gradi, quello che è, poi si fa abbassare il fuoco, si mette la pizza, si cuoce in 2 minuti o 1 minuto e mezzo. E quindi è la pietra che cuoce. Ci sono dei forni elettrici che hanno dentro, anziché il metallo, pietre, quindi si avvicinano all'80%. Quindi non lo sapevo, vedi? È il forno che abbiamo noi scelto. E È quindi un forno elettrico solo con le pietre. la cottura della nostra pizza è molto simile al forno a legno per questo motivo, perché non è una cottura diretta, è una cottura della pietra proprio. Ah, vedi, questa non sapevo dell'esistenza proprio di questa tipologia. Io preferisco sempre il forno a legno, ma comunque ci sono delle alternative che si avvicinano molto di forni elettrici, bisogna andarli a scegliere. Bene. E senti Max, quindi mi hai detto che fate pizza, anche kebab, la pizza la Gustafà, che abbiamo detto che è la tua specialità. Ecco, volevo dire, ultimamente, 3 settimane fa, abbiamo iniziato a fare la famosa pinza romana, non la conoscono tantissimi. La pinza, l'ho mangiata un paio di settimane fa per la prima volta, allora, pensa. La pinza romana, ho cominciato a prepararmi già da gennaio-febbraio quest'anno di informarmi cos'è questa pinza romana. Guarda, il risultato ti dico adesso dalla fine che è veramente una cosa eccezionale. Io stamattina... Hai fatto anche la Gustafà a pinza? Sì, esatto, la pinza. Allora, io stamattina, quando sono venuto qua, ho pensato di portarvi un po' di assaggi e immagina che questo tipo di impasto dura così lungo senza perdere né fragranza né morbidezza, e riscaldandolo di nuovo torna croccante. Di nuovo? Sì. Quindi è un impasto più spesso la pinza? È un impasto più spesso, ma comunque sia c'ha la croccantezza nella superficie esterna e la mollica dentro, che comunque si riesce a trovare tutti e due, la croccantezza e la sofficità dentro l'impasto. Mi sta facendo venire fame, sofficità, croccantezza, sofficità così. Va bene, allora Max, diamo l'indirizzo della pizzeria Gustafà, così possiamo venire ad assaggiare finalmente la pizza Gustafà, più che altro. Allora, ti trovi a via Enrico Iovane 56 in zona Torraccia. Sì. E hai il numero anche del locale, della pizzeria, che è 06, lo sai a memoria? 06 93 57 61 09. Ah, bravissimo, visto ti ho messo alla prova. Benissimo, ed hai anche però una pagina, un sito web, sì, e lo diciamo, www.gustafa.it, sì, dove troviamo tutte le tue specialità, la pizza e anche tutti i fritti, perché non scordiamoci crocchette di patate, supplì, ok? Ed hai anche un indirizzo Facebook che è Pizzeria Gustafà, semplicemente. sì, che attualmente in poco tempo e vabbè, in abbiamo lavorazione, raggiunto, è in lavorazione. No, diciamo che è arrivata a 600 like fino adesso, allora, sono tutte, è buone più che recensioni, in lavorazione. Sì, Benissimo, allora ripetiamo la via di Pizzeria Gustafà, che è via Enrico Iovane 56, Roma, in zona Torraccia. Allora Max, io ti ringrazio per essere stato con noi e per averci fatto immaginare le cose buone che prepari. Grazie. Grazie a te. Grazie.